Ma sai quanto arriva Uffi? E' più da mezz'ora, finalmente cerco il mio gioco. Ma chi sei tu? Sarà il tuo peggiore incubo! Presto! Vieni! Uccidelo! Sei pronta a morire! Stai con me adesso! Ma urla! Mi aiuto! Lasciami in pace! Lasciami in pace! Sei pronta a morire! Lasciami in pace! Sei masco da una volta che abbiamo vinto! Sì, hai vinto! E' morto! E' morto, sì! Andiamo sempre delle cose strade le caldo! No scompañiamo il pugno!